5, 4, 3, 2, 1, vai, tornantone sinistro, 50, sinistra 4, subito destra 5, chiude 3, secca, 40, sinistri, zebra destra 3, lunga, 30, cartello sinistra 5, lunga lascia, per attenzione sinistra 4, meno scorca, in destra 5, lunga lascia, chiude 3, secca, per tornantone sinistro, 40, rail no, tornante destro, per sfiora sinistra 2, per destra 5 lascia il cancello, chiude 4, corta, in sinistra 5 vai pieno, 30, sinistra 4, meno meno, lunga, apre, 30, e destra 5 lunga, 2, tempi, apre, 50, e al cartello ritarda no, sinistra 3, 40, sinistra 4, corta, in destra 6, lascia, chiude 5, 30, e agli alberi no, destra 3, chiude, in no, sinistra 4, per array sinistra 2, chiude molto, in destra 5 lunga, lascia dopo, 50, e al verde destra 6, lascia doppia, per albero chiude 3, secca, 40, febbra sinistra 2, 20, sinistra 4, per destra 5, lascia, per chiesa sfiora, destra 5, scende, lascia, per destra 5, per no sinistra 4, meno meno, 50, scicante, entra a destra, 30, ballone in versione sinistra stretta, continua sinistra 4, in cartello, destra 4, per taglia destra 4, 40, e attenzione, butta fuori, sinistra 3, chiude, in destra 4, tieni, per no destra 3, per dosso taglia destra 4, per no sinistra 3 lunga, e frena no, destra 1, chiude, in no destra 1, per taglia tornante sinistro, 40, sfiora a sinistra 3, chiude brutta, 50 sconnessi, taglia tutto, destra 3, chiude, molto brutta, sporca, per sinistra 3 lunga, 30, e alberi rotaia, sinistra 3, chiude, sporca, in destra 5 lunga, doppia, subito sfiora a sinistra 2, sporca, per destra 5, 80 vista, scicante entra a sinistra, 40, cartello no, sinistra 4, 40, e al palo ricorda no, destra 3, chiude brutta, in sinistra 4, sporchissima, per destra 3, 30, sinistra 2, 20, destra 2, 30, destra 5 lunga vai, in sinistra 6, in taglia, destra 2, doppia sporca, 30, sinistra 4 lascia, dopo no, cartello, sinistra 2, tonda, 30, ricorda no, destra 3, doppia, subito no, sinistra 2, in destra 3, per cantina no, sinistra 2, 30, palo no, destra 3 lunga, in sinistra 4 vai, 40, e ai cartelli no, destra 4, per cancello, destra 2, gira, per no, sinistra 2, tonda, 40, 40, e al bivio no, inversione destra, 30, no, sporca, destra 3, doppia, apre, 50, vai, sinistra 5, molto lunga, apre, 6, tieni, 20, e attenzione no, destra 4 lascia, 150, via il muro no, destra 5 lunga, per arco no, destra 1, in sinistra 2 lunga, fine, brava,